Io sono Fou de la Bière Baladin, grande Teo, grande amico, grande la sua birra, grande il progetto del Baladin Open Garden, prodotti della terra, accoglienza generosa, io ci sono entusiasta con la mia arte, con lo zen, spero che ci siate anche voi e di incontrarvi presto qui al Baladin Open Garden, io sono Fou de la Bière Baladin. Grazie.